Non mi ricordo amore Girate a sinistra Vabbè io mi siedo qua Dove? Vedo che ci sono tavolini qui all'aperto Io sto qui all'aperto Se c'è un tavolino Guardo un attimo in bagno Siamo qui? Questo Vabbè comunque strada è da parlo stessa Sì, no? Posso? Sì, no? Sì, no? Sì, no? Sì, no? Grazie a tutti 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 Grazie a tutti